Epitaffio, testamento spirituale. Ricerca, solo ricerca di te, oh mio Dio. Questo, solo questo è stata la mia vita. Sono finalmente giunto a casa? La ricerca si è conclusa? Ti ho trovato? La mia poca, ma testarda fede, mi ha salvato? No, solo tu sei salvezza. Mostrami il tuo volto, signore, miserere.